Dico, vedi, lì abbiamo casualmente scritto le parole, insomma, non è una trappola, no, no, non è un'imposcata. Puoi fare un don maggiore? Grazie. Ok, devo dire che il personaggio lo canta, la canzone la canta mi personaggio, che non canta bien mi personaggio. La canzone la canta, mani avanti, mani avanti. In italiano si dice le mani avanti. Per cadere non fatti male. Adesso il compositore se la canta così piccolino alla bebé, no? La canta la bimba, non canta benissimo, è il compositore della canzone. E dicono tutti così. Tutti così. Sì, sì. Lo stiamo insieme, no? Eh, meglio. Remember me. Ah, claro che sì. Do I have to say goodbye? Remember me. Don't let it make you cry. For even if I'm far away, I hold you in my heart. I sing a secret song to you, each night we are apart. Remember me. Do I have to travel far? Do I have to travel far? Remember me. Each time you hear a sad guitar. Know that I'm with you, the only way that I can be. Until you're in my arms again. Dreaming me. Wow. Dreaming me. di una delicatezza, di una bellezza incredibile